L'ASP comunica dati in ritardo a margine di un fronte rassicurante, c'è poca chiarezza nei numeri. Il governo regionale si accoderà a quello nazionale sulle disposizioni che verranno adottate a partire dal 5 maggio. Il settore è pronto a ripartire, prevista la didattica a distanza, esultano i sindacati. 100 milioni destinati all'assistenza alimentare delle famiglie povere restano bloccati, lettera di 34 sindaci agrigentini. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura parliamo dei dati dei contagi in provincia di Agrigento, anche se nasce qualche perplessità su ciò che viene comunicato alla stampa e quello che accade realmente nei fatti. A fronte di dati rassicuranti, nella sostanza si ha un reparto ospedaliero sanificato dopo un decesso e un successivo contagio e 2 positivi a Casteltermini. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Un nuovo caso Covid-19 a Casteltermini, dopo quello di ieri salgono così a 2 i contagiati, che ha riguardato una signora anziana novantenne con un tampone fatto post mortem, risultata positiva, deceduta presso l'ospedale di Mussomeli dove era già ricoverata per altre patologie. La stessa è la nonna del trentenne risultato positivo nel caso già registrato ieri, e con il rischio che possa essercene qualcun altro, in quanto i componenti dello stesso nucleo familiare e anche nei luoghi di lavoro frequentati dagli interessati anche in altri comuni fuori Casteltermini. Circa il report fornito dall'ASP di Agrigento, la novità è che vengono segnate anche le persone guarite, tra questi 5 ad Agrigento, 7 a Licata e a Menfi, 14 a Sciacca, 3 a Raffadali e Ribera, 2 a Santa Margherita del Belice e a Favara, 1 a Siculiana, Ravanusa, Porto Empedocle e Aragona, 2 a Canicattì, per un totale di 50 casi. I tamponi risultati positivi sono finora 114 su un complessivo di 3.447. In Sicilia invece risultano positivi ai tamponi 48 nuovi soggetti, di cui 28 i contagiati. Sono attualmente 58.732 tamponi effettuati, guariti 18 nuovi soggetti, deceduti 2. Nelle province il dato che va alla nostra provincia è sempre stabile a 129 casi, mentre quello in testa risulta sempre Catania, con nuovi 31 casi, dovuti a un contagio di massa avvenuto in una RSA di Caltagirone. Messina in diminuzione di 4 casi, va a 408, 5 in più a Palermo, con 350 persone contagiate. Enna diminuisce di 3 casi, portandosi a 316. Caltanissetta aumenta di 2 e va a 115, così pure Ragusa attestandosi a 60, stabile Trapani, ferma a 112, diminuisce Siracusa portandosi a 98. Il totale delle persone guarite nell'isola è di 388, i decessi si attestano a 208. E intanto in un comunicato stampa sul coronavirus l'ASP di Agrigento rivolge un invito ai sindaci rendendo possibile da oggi un servizio di consegna a domicilio dei medicinali e dei dispositivi distribuiti dalle farmacie ospedaliere. Tramite un proprio personale o avvalendosi della collaborazione di associazioni di volontariato e di club service, ciascun comune ha dunque adesso la facoltà di individuare i soggetti delegati al ritiro, dandone comunicazione direttamente all'ASP di Agrigento attraverso la mail dipartimento.farmaco@aspag.it. Videoconferenza ieri notte tra il Presidente del Consiglio Giuseppe Conte e alcuni Presidenti di Regione, tra cui Nello Musumeci. Il governatore siciliano ha ribadito che accoglierà le disposizioni sulla riapertura delle attività che Palazzo Chigi varerà dal 5 maggio. Lello Casesa. Siamo pronti alla fase 2 attraverso un piano strutturato e articolato che permetterà l'allentamento delle limitazioni agli spostamenti ed alle attività produttive in vigore nel nostro Paese dal 9 marzo. Lo ha annunciato il Presidente del Consiglio Giuseppe Conte alla stampa, i cui dettagli organizzativi saranno spiegati entro questo fine settimana. Bisognerà convivere a lungo con il nuovo coronavirus, ha detto Conte, provando a tenerlo sotto controllo per evitare un nuovo picco di contagi dopo la riapertura.
Per il Presidente del Consiglio servirà una revisione del modello organizzativo del lavoro, delle modalità del trasporto pubblico e privato e di tutte le attività connesse. Le mascherine e qualche forma di distanziamento sociale saranno necessarie ancora per molto tempo, fino alla individuazione di un vaccino in grado di proteggere la popolazione dal virus. Come anticipato nei giorni scorsi, non è esclusa una riapertura differenziata e graduale su base regionale, che di conseguenza vieterà gli spostamenti da una regione all'altra. Le scuole quasi certamente resteranno chiuse fino a settembre. Le università intanto stanno ipotizzando lezioni a distanza fino a gennaio 2021. Via libera quindi alla riapertura dei negozi, prevedendo particolari precauzioni per le possibili aggregazioni, cautela per ristoranti e bar già pronti ad aprire da metà maggio, che hanno un maggior impatto rispetto al rischio di innescare nuove epidemie. E dunque posti dove mangiare e bere potranno tornare in attività, ma con una capienza ridotta del 50%. Via libera anche al settore edile e manifatturiero, e tra le dovute limitazioni per il commercio inseriscono anche mercati rionali e centri commerciali. Devono essere interdette in questa fase tutte le attività di aggregazione, divieto assoluto prolungato quindi per circoli ricreativi, teatri, cinema, discoteche e tutte le attività culturali e di svago. Nei prossimi giorni, ha detto sempre Conte, sarà pronta ed operativa l'applicazione Immuni per la gestione del tracciamento delle persone positive, come è accaduto già con successo in Corea, Israele e Singapore. Nella prossima finanziaria, per tamponare la drammatica crisi in atto con la pandemia del coronavirus, il governo Musumeci garantisce risorse per 1 miliardo e 300 milioni di euro. Arturo Cantella. Approvata ieri dalla Commissione Bilancio dell'Ars la nuova manovra regionale, che potrebbe essere già discussa in aula la prossima settimana, sollecitata anche dall'emergenza sanitaria dovuta al Covid-19. Su tale evento interviene Roberto Di Mauro, vicepresidente dell'Assemblea regionale siciliana. Stiamo lavorando alacremente e nell'interesse dei siciliani in una fase drammatica che investe tutto il mondo, per dare risposte concrete ai cittadini isolani attraverso una finanziaria che guarda decisamente all'emergenza sanitaria ed economica e che ha colpito l'intera Sicilia. Si sta facendo il possibile e l'impossibile, afferma l'onorevole Di Mauro, ma è chiaro che, a scanso di equivoci, nessuno ha la bacchetta magica. In un momento in cui ci sono difficoltà oggettive per chiudere il bilancio, stiamo mettendo in campo il massimo delle risorse senza fare demagogia o promesse irrealizzabili. La finanziaria che ha esitato il governo Musumeci e che adesso in Commissione Bilancio ha reperito risorse per 1 miliardo e 300 milioni di euro per aiutare sia le imprese, le famiglie, i lavoratori e i comparti essenziali come il turismo e l'agricoltura. Per entrare nel merito e nel dettaglio, si assegneranno ai comuni un fondo straordinario di altri 300 milioni di euro di trasferimenti, proprio per tamponare l'emergenza in corso e per il fatto che gli enti locali hanno oggettive difficoltà a introitare i tributi locali anche dopo le proroghe e le sospensioni delle stesse, in quanto le famiglie e le aziende vivono un grande affanno economico. Spiace dover constatare che allo Stato alcuni comuni non hanno adottato atti deliberativi per la sospensione del pagamento dei tributi almeno fino al 31 dicembre prossimo. Saranno utilizzati 200 milioni dai fondi POC che andranno alle famiglie in difficoltà, per la scuola e la formazione professionale circa 120 milioni. Saranno sospese fino al 31 ottobre le concessioni governative, i canoni irrigui compresi e le concessioni demaniali marittime. L'IRFIS concederà circa 100 milioni alle famiglie per i piccoli prestiti e una parte a fondo perduto, e alle imprese 170 milioni a tasso zero e il 30% a fondo perduto. L'IRCAC attiverà un fondo di 100 milioni per gli artigiani e 50 milioni per la ripresa delle cooperative. Per il turismo la Regione ha messo a disposizione 50 milioni per favorire nuovamente l'arrivo dei turisti stranieri e anche per i residenti attraverso l'acquisto di pacchetti turistici e pernottamenti gratis fino a 2 notti. E si sono reperiti anche circa 10 milioni di euro per l'editoria isolana, televisioni, carta stampata e giornali online, un settore che si trova da sempre in grave crisi. Questi sono segnali concreti
afferma l'onorevole Di Mauro, vicepresidente dell'Assemblea regionale siciliana. Fattibili e percorribili, ma è chiaro che la regione necessita ulteriori aiuti dallo Stato centrale e dall'Europa. È una crisi molto dura che non si esaurirà in poco tempo. Per questo l'azione del governo Musumeci e mia è incentrata sul sostegno reale alle categorie siciliane, ai meno ambienti, alle famiglie, alle imprese, in una logica di bene comune e senza parole ridondanti. La fase 2 in Sicilia, anche per il senso di responsabilità da parte di tutti, compresa l'opposizione a Sala d'Ercole, può ripartire con tutte le difficoltà del momento. Ecco perché, conclude l'onorevole Di Mauro, creare polemiche sterili sono da biasimare e talune volte si leggono prese di posizione che sconoscono la realtà dei fatti. CGIL, CISL e UIL nel corso di un'audizione alla quinta commissione regionale dell'ARS dello scorso 16 maggio avevano sollecitato varie problematiche relative al settore della formazione professionale. Obiettivo: recuperare ritardi di apprendimento indotti dalla sospensione delle attività didattiche e formative a causa della pandemia, ridurre il rischio di dispersione scolastica, garantire livelli occupazionali e favorire l'implementazione di strategie volte al potenziamento della didattica digitale. Le richieste avanzate dalle sigle sindacali sono state accolte. L'assessore regionale al ramo Roberto Lagalla ha infatti autorizzato la diversificazione e semplificazione delle attività formative online. Saranno messe in atto nuove modalità di svolgimento degli insegnamenti a distanza rivolti a tutti i percorsi di formazione professionale, inclusi quelli in obbligo scolastico, apprendistato di primo livello e corsi di istruzione tecnica superiore. Restano ancora drammaticamente bloccati i 100 milioni di euro stanziati dal governo regionale per garantire l'assistenza alimentare alle famiglie in grave disagio socio-economico. I comuni temono che la vicenda possa innescare e scaricare proprio sugli enti locali una tensione sociale insostenibile. A lanciare l'allarme sono 34 sindaci agrigentini in una lettera inviata al Presidente della Regione e all'ANCI Sicilia. Vediamo. L'annuncio del governo regionale dello scorso mese di destinare 100 milioni di euro per garantire l'assistenza alimentare alle famiglie in grave disagio socio-economico per effetto del Covid-19 rischia di innescare e di scaricare sui comuni siciliani una tensione sociale insostenibile e il rischio reale che le misure straordinarie introdotte si rivelino in parte un pericoloso boomerang. Trattandosi di fondi comunitari da rendicontare con procedure complesse, c'è il rischio della decadenza dei benefici. E questo l'allarme lanciato dal sindaco di Ribera Carmelo Pace in una lettera inviata al Presidente della Regione e sottoscritta dagli altri sindaci della nostra provincia. Per i fondi relativamente ai buoni spesa, i comuni agiscono su due misure. Una sono i fondi statali, e nella fattispecie il comune di Ribera, ma penso anche gli altri comuni già li hanno spesi o comunque già stanno per arrivare a tutte le famiglie siciliane. Quelli di Ribera già li hanno ricevuti. Poi c'è un altro capitolo che sono i fondi regionali, circa 100 milioni di euro. Questi fondi sono fondi comunitari. Abbiamo scritto una lettera al Presidente della Regione perché, così come è scritta la posta attualmente nel bilancio della Regione, non possono essere utilizzati dai comuni e quindi difficilmente le famiglie siciliane riceveranno questi buoni spesa. Per quale motivo? Perché intanto i comuni siciliani non hanno un bilancio di previsione approvato e quindi se non c'è una deroga non possiamo scrivere queste somme in bilancio. Quindi chiediamo una deroga, così come è successo con i fondi statali. Lo Stato ci ha autorizzato in deroga al bilancio di previsione di scrivere comunque le somme in bilancio. Se non sono chiaro questo tecnicismo lo posso rispiegare, perché questo è fondamentale sia per questi fondi che per tutti gli altri fondi che arrivano o arriverebbero dallo Stato e dalla Regione. I comuni siciliani non hanno approvato il bilancio di previsione nella quasi totalità. Quindi quando arrivano questi soldi, questi fondi, li dobbiamo iscrivere in bilancio. Quindi ci devono autorizzare a scriverli in bilancio anche in assenza di bilancio. Ed è la prima cosa che abbiamo chiesto nella nota. La seconda cosa che abbiamo chiesto nella nota è, trattandosi di fondi comunitari, le procedure di rendicontazione sono troppo lunghe. E quindi da qui che noi attiviamo le procedure,
l'emergenza Covid è ben che finita e le famiglie siciliane non riceveranno quanto da loro atteso. E quindi c'è il rischio che le famiglie siciliane hanno così delle aspettative nei confronti della regione, ma soprattutto dei sindaci, immediate, e che in realtà invece collimano con la realtà dei fatti. E quindi per venire incontro alle famiglie chiediamo alla regione di attivarsi immediatamente con altre procedure e altri fondi. Non so se sono stato chiaro. Chiarissimo, Sì. Sindaco. Dico, il vostro interlocutore al momento chi è? Il nostro interlocutore adesso è stato il governo della regione nella persona dell'assessore Armao. Concorsi a cattedra bloccati per l'emergenza virus, in palio 49.000 posti da suddividere nei prossimi 3 anni con selezioni che si svolgeranno in ambito regionale. Carmelo Lentini. Niente concorsi a cattedra, tutto rimane bloccato a causa dell'emergenza sanitaria legata al coronavirus. In questi ultimi giorni, in rigorosa videoconferenza, tecnici ministeriali e sindacati della scuola hanno discusso sul possibile svolgimento dei prossimi concorsi, uno ordinario e l'altro straordinario, sia per la scuola media che per quella superiore. Sono in palio ben 49.000 posti nel prossimo triennio, con selezioni che si svolgeranno in ambito regionale. Sarebbe stata, ed usiamo doverosamente il condizionale, una bella boccata d'ossigeno per la Sicilia, se a Roma, dopo un'attenta analisi, non avessero deciso di mettere un freno. È emerso infatti che saranno poco meno di 1.700 le cattedre a concorso, suddivise tra posti comuni e sostegno. Tutto ciò è conseguenza nel tempo del pensionamento di migliaia di docenti che di fatto hanno permesso ad altrettanti colleghi siciliani, dopo un periodo più o meno lungo di permanenza in altre regioni, di occupare tutte quelle cattedre rimaste vuote. A questo punto non rimane altro che una tenue speranza, e cioè quella di tentare la fortuna concorrendo in altre regioni del nord o dell'Italia centrale, dove i posti vacanti sono più numerosi. In Sicilia, per l'esattezza, i posti a disposizione sono molto ridotti. A conti fatti ne rimangono appena 1.697, di cui 123 di sostegno. Ma quali regioni italiane presentano maggiore disponibilità? Su tutte la Liguria verranno assegnate 1.757 cattedre, mentre la Toscana addirittura ne propone 3.900. Al concorso straordinario, che mette in palio a livello nazionale 24.000 posti, potranno partecipare coloro che hanno già svolto almeno 3 anni di servizio nei bienni 2008-2009 e 2019-2020, mentre alla selezione ordinaria, che aggiudicherà 25.000 cattedre, potranno accedere coloro che sono già abilitati, oppure chi è in possesso della laurea magistrale e dei 24 crediti formativi universitari in disciplina antropopsicopedagogiche e nelle metodologie e tecniche didattiche. In quest'ultimo caso è prevista una nuova preselettiva. I mafiosi del 41 bis lasciano il carcere e tornano a casa. Il giudice di sorveglianza del Tribunale di Milano ha concesso gli arresti domiciliari al capomafia di Palermo Francesco Bonura. Ora attende di uscire Nitto Santapaola, condannato definitivamente per diversi omicidi, fra cui quello di Giuseppe Fava, ma la lista è ancora lunga. C'è il servizio. Arrivano le dichiarazioni ufficiali in piena indignazione e polemiche per i mafiosi detenuti al 41 bis mandati ai domiciliari come Francesco Bonura, boss palermitano già a capo della famiglia dell'uditore, nei cui confronti un giudice di Milano, anticipando per asserite ragioni d'urgenza il tribunale competente, ha preso una decisione discutibile da più parti per le possibili ripercussioni che potrebbe generare. Per il primo cittadino di Palermo, Leo Luca Orlando, da mesi si sostiene che l'isolamento e la quarantena sono le forme migliori di prevenzione e tutela della salute, e il regime del 41 bis paradossalmente è la migliore forma di tutela della salute per i detenuti, per i loro familiari e per gli operatori carcerari. Esporre il boss Sansone al rischio contagio che deriva dal farlo andare in un ambiente non protetto, credo, continua Orlando, sia un atto sul quale il tribunale ponga immediatamente rimedio. Interviene il presidente della Commissione regionale antimafia siciliana Claudio Fava,
Nessuna obiezione ai domiciliari se i tribunali di sorveglianza ritengono che un capomafia oltre settantenne abbia patologie non compatibili con la detenzione e non sia più pericoloso. Non prendiamo a pretesto il Covid. Ad epidemia in fase discendente sarebbe ipocrita, continua Fava, giustificare le scarcerazioni con i rischi legati al coronavirus. Ed ancora, sarebbe offensivo per le migliaia di anziani morti per le condizioni di promiscuità sociale e sanitaria in cui si sono trovati. Se volete scarcerare Bagarella e Santa Paola, assumetevi la responsabilità di una valida e legittima giustificazione che a 4 mesi dall'inizio della pandemia non può essere il rischio del contagio, mentre migliaia di detenuti in attesa di giudizio o con pene lievi restano esposti al rischio contagio nelle fatiscenti carceri italiane. Giancarlo Caselli temerebbe che passata la pandemia possa rimanere anche che i mafiosi detenuti al 41 bis siano stati mandati ai domiciliari e continua. Una circolare del DAP del 21 marzo scorso ha chiesto ai direttori delle carceri di indicare all'autorità giudiziaria i detenuti over 70 e quelli con patologie rientranti in un elenco di 9 voci, chiarendo che si tratta di un semplice monitoraggio e del resto il ministro Bonafede aveva già escluso ogni scarcerazione di mafiosi. Se le cose sfuggissero di mano, lo Stato divorzierebbe da se stesso. E passiamo alle dichiarazioni di Aldo Di Giacomo, segretario generale di SPP, sindacato di polizia penitenziaria, da noi intervistato qualche settimana addietro. Alla fine, ha dichiarato Di Giacomo, hanno vinto i criminali, le menti che hanno mosso le rivolte di febbraio scorso, provocando 14 morti e devastazioni nelle carceri. Una resa incondizionata dello Stato. Da evidenziare, continua Di Giacomo, che il provvedimento è disposto dal magistrato di sorveglianza, non unico decisore, perché le magistrature di sorveglianza sono più di una a seconda del carcere dove esse si trovano. Bastava trovare posti sicuri in centri clinici o in altri immobili di proprietà dello Stato dove sarebbero stati molto più sicuri dall'essere contagiati ai domiciliari insieme ai familiari. A breve, conclude il segretario, potrebbero uscire personaggi di grosso calibro, vanificando il lavoro delle forze dell'ordine e della magistratura. Nulla c'entra, conclude, la natura di urgenza sanitaria per queste scarcerazioni, ma piuttosto appaiono di natura ideologica in continuità con un percorso già iniziato dopo la morte di Totò Riina, che vuole l'abolizione del 41 bis. Uno dei momenti questo più bui degli ultimi 10 anni della storia della politica carceraria italiana. E concludiamo con il guardasigilli, il mazzarese Alfonso Bonafede, per il quale si tratta di decisioni assunte dai giudici nella loro piena autonomia e l'unica cosa che può fare e sta facendo il governo è attivare, nel rispetto dell'autonomia della magistratura, tutte le verifiche e gli accertamenti del caso, considerato anche il regime di isolamento previsto dal 41 bis. Collegamento sullo stretto di Messina, ok del Ministero, firmato il decreto che aggiunge una nuova corsa tra Messina, Villa San Giovanni e Reggio Calabria. Le corse diventano 5. I dettagli nel servizio. Nuove misure per la mobilità sullo stretto di Messina. Come annunciato nei giorni scorsi dal presidente della regione siciliana Nello Musumeci, salgono a 5 le corse quotidiane dei traghetti da e per Messina. Grazie all'interlocuzione con il governatore, il Ministero dei Trasporti ha emanato un proprio decreto che consente l'aumento dei passaggi fra la Sicilia e il resto del paese. Si tratta di un'azione che permette gradualmente di rendere più fluido il traffico sullo stretto di Messina. Il documento prevede corse gratuite dirette alla rada di Tremestieri per il personale pendolare sanitario e la possibilità di traghettare sulle linee dedicate al trasporto merci, anche per quelle persone che, dimostrandolo, necessitano di cure mediche. Intanto da stamane ha preso il via l'accesso speciale riservato ai pendolari che, grazie al modulo vidimato dalla Protezione Civile regionale, hanno effettuato l'attraversamento in modo spedito e ordinario. È una nuova misura introdotta dal Presidente della Regione con l'ordinanza del 18 aprile che permette di evitare disagi ma soprattutto pericolosi assembramenti. Adesso i passeggeri possono usufruire di una corsa dedicata sia a Villa San Giovanni sia nel capoluogo peloritano. Secondo i dati della centrale operativa della Protezione Civile, sono state più di 1000 le richieste già certificate e sono in fase di elaborazione le istanze presentate nelle ultime ore. Una volta completata e accertata la ricognizione, verrà rilasciato a ogni passeggero un tesserino che consentirà ulteriormente di velocizzare il passaggio dello stretto.
L'Avis, Associazione Donatori di Sangue di Agrigento, ha voluto dare un contributo economico di solidarietà acquistando un aspiratore già consegnato al reparto di rianimazione dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, ma anche gel per le mani e mascherine. L'Avis ha poi consegnato dei buoni spesa per l'acquisto di generi alimentari destinati a 15 famiglie su suggerimento della parrocchia del quartiere Fontanelle. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. Il consigliere comunale di Agrigento Nuccia Palermo lascia la Lega nel corso dell'ultimo video consiglio comunale. Vediamo. Come tutti avrete sicuramente notato, le ultime ore sono state delle ore calde. Voi che mi conoscete bene, un po' anche la città di Agrigento, ho imparato a conoscermi, sapete che per me la cosa più importante è l'indipendenza di pensiero, l'indipendenza di movimento. Il riuscire a far fede a quel giuramento che è stato fatto ormai 5 anni fa, quello di tutelare la nostra gente, quello di servire la nostra gente. E per servire immaginavo che si potesse militare, partecipare, lavorare all'interno di un partito, potendo anche confrontare quelle che sono le problematiche, confrontarsi sul da fare. Ebbene, questo è venuto meno. E io, siccome sono una molto legata all'indipendenza di azione, di pensiero, legata a quelle che sono le problematiche del territorio, molto legata a quello che è l'idea che io ho di me, il rispetto che ho di me nel ruolo che in questo momento rappresento. Penso che sia ormai un qualcosa di scontato. Nei fatti lo sono sempre stato, ci sono stati tanti scontri, tante battaglie all'interno di quel partito che sono uscite fuori in maniera prepotente. Non era la mia casa, non era la mia sede, perché sono ferma a ideali sicuramente di parità, di confronto, ma soprattutto di difesa reale del mio territorio, di difesa reale di quelle che sono le nostre origini. E devo essere sincera, forse qualche scusa ai miei concittadini devo chiederle, pagherò ammenda durante questo periodo e questo non mi tira indietro. Quindi la richiesta di intervento, di mozione d'ordine, come tutti voi avrete sicuramente già immaginato, è quella per dichiarare la mia indipendenza, che non è più soltanto di fatto, ma è anche formale, Presidente. Va bene. Io ovviamente non intendo venir meno a quello che sempre mi ha spinto, che è il servizio per la mia città, e proprio dinanzi a questo sono orgogliosa di non aver spezzato e piegato la mia schiena dinanzi ad una politica becera. Quindi era questa la mia comunicazione, sono indipendente non solo di fatto ma anche formalmente. L'Istituto Comprensivo Falcone Borsellino di Favara ha organizzato una videoconferenza con Francesco Pira, sociologo e docente di comunicazione dell'Università di Messina. Tema dell'appuntamento: emozioni e amicizie sui social, opportunità e rischi. Il nostro direttore Arturo Cantella. Emozioni e amicizie sui social, opportunità e rischi, e questa è l'iniziativa che l'Istituto Comprensivo Falcone Borsellino di Favara ha organizzato con la modalità della didattica a distanza, una videoconferenza con il professore Francesco Pira, sociologo e docente di comunicazione all'Università di Messina, cui hanno partecipato gli alunni che frequentano la terza classe della scuola secondaria. Alla videoconferenza coordinata dal docente Giuseppe Piscopo, direttore dell'Albero, il giornale della scuola, hanno partecipato anche la dirigente scolastica Carmela Sgariotto, con vari insegnanti, e il presidente dell'associazione Generazioni Consapevoli, ingegnere Achille Furioso. È stato un incontro molto partecipato, con tante interessanti domande che gli alunni hanno rivolto al professore Pira sui vari aspetti del web, sulle opportunità che la rete offre in questo periodo di stare a casa, ma anche sui rischi in aumento per un uso distorso che spesso si fa. Una bellissima mattinata passata a discutere di emozioni, di amicizia, di valori sul web con i ragazzi delle terze medie dell'Istituto Falcone Borsellino di Favara. Ringrazio tantissimo la dirigente scolastica Carmela Sgariotto e il suo staff composto da Giuseppe Piscopo, Monica Costanza, Carmen Milia, tutti i docenti della scuola, per avermi dato l'opportunità di parlare con i ragazzi che hanno fatto tantissime domande,
di un argomento di grandissima attualità che assume dei contorni ancora più interessanti in questi giorni di emergenza Covid, perché sono giorni in cui i ragazzi stanno seguendo le lezioni attraverso il web, ma vivono tutti i loro contatti sociali attraverso i social network, attraverso la messaggistica veloce. Quindi è cambiata la loro dimensione di vita e assorbono ancora di più la necessità di avere contatto con gli altri, ma è un contatto mediato dalle nuove tecnologie. Le domande sono state tantissime, tutte interessanti, dal dark web al cyberbullismo, al sexting, alla violazione della propria privacy, all'hackeraggio dei vari profili. Quindi è stato un momento di confronto davvero interessante, quindi mi complimento con l'istituto che ha veramente formato dei ragazzi che dopo la scuola media potranno affrontare con successo anche il percorso delle superiori. Abbiamo sperimentato questa formula della conferenza online e penso che possa essere molto utile riproporla, perché il livello di attenzione e il livello di interazione è stato altissimo e anche interessantissimo. Ieri, in occasione della Giornata della Terra, iniziativa social del Parco dei Nebrodi per celebrare l'iniziativa anche al tempo del coronavirus. C'è il servizio. Anche il Parco dei Nebrodi ha celebrato la Giornata della Terra, istituita nel 1970. L'ente, che gestisce l'area protetta più grande della Sicilia, ha voluto evidenziare l'importanza della tutela dell'ambiente. La pandemia del Covid-19 aggiunge un significato particolare per la necessità di un maggior impegno a tutela della salute del pianeta. A causa dell'emergenza sanitaria ci sono stati solo appuntamenti virtuali. Nei social dell'ente sono stati lanciati messaggi del mondo scientifico, della comunicazione, delle aree protette, della cultura, con particolare riferimento ovviamente al territorio del parco. Questo il messaggio dell'assessore regionale al territorio e ambiente Totò Cordaro. Da assessore regionale al territorio e ambiente della regione siciliana sento il dovere, ma soprattutto sento la forte voglia di ricordare a tutti i siciliani che la nostra è una terra straordinaria, ricca di risorse ambientali, di parchi e di riserve. L'ambiente e la sua tutela, ma anche la promozione, dipende da ciascuno di noi. Il governo Musumeci sta adottando tutte le misure essenziali per fare ripartire e per mettere al meglio questo straordinario patrimonio. A tutti i cittadini siciliani chiediamo di fare la loro parte, perché tutti insieme, in un momento drammatico come quello che stiamo vivendo, riusciremo ad ottenere il miglior risultato per noi, ma soprattutto per le future generazioni. La Giornata della Terra è stata individuata anche per riunioni rigorosamente in modalità Skype. Siamo già al lavoro, commenta il commissario del Parco dei Nebrodi Luca Ferlito, per poter organizzare, nella fase successiva all'emergenza coronavirus, una fruizione controllata che permetta di godere del parco e ritrovare il senso di libertà smarrito. Giornata molto importante, significativa, soprattutto mirata alla salvaguardia e alla tutela delle risorse naturali del pianeta. Pianeta Terra, la nostra casa, madre terra. Partecipano a questa giornata ben 192 paesi di tutto il pianeta, proprio per sottolineare e rimarcare l'importanza di questo anniversario. Anniversario che ricade purtroppo in concomitanza con questa pandemia che coinvolge globalmente il pianeta e quindi che interessa tutti senza distinzioni di sorta. Una breve riflessione. Negli ultimi 20 anni siamo stati martellati da appelli del mondo scientifico che ci dicevano che dovevamo cambiare i nostri stili di vita, dovevano essere ecosostenibili e solidali, ma sono tutti appelli che sono rimasti inascoltati e sono caduti nel vuoto. Oggi invece in appena 2 mesi siamo stati costretti a modificare tutte le nostre abitudini e abbiamo ottenuto dal punto di vista ambientale e naturalistico un grandissimo risultato. Cosa significa? Che se piano piano avessimo tutti fatto la nostra parte, ciascuno la propria parte, la propria piccola parte, avremmo sicuramente cambiato quello che era l'andamento negativo delle condizioni ambientali e climatiche del nostro pianeta.
che, ripeto, è la nostra casa. Allora, una considerazione: se l'uomo vuole, può effettivamente modificare le condizioni di casa sua. Quindi noi ci dobbiamo impegnare tutti ad adottare degli stili di vita, dei comportamenti che siano rispettosi dell'ambiente naturale soprattutto. È venuta a mancare oggi, morendo all'ospedale di Agrigento, la signora Ida Impiduglia, di 94 anni, mamma dell'ex governatore della Sicilia Totò Cuffaro, dell'attuale sindaco di Raffadali Silvio e di Peppuccio Cuffaro. Per oltre 40 anni è stato un insegnante e tutti ricordano le sue virtù non solo didattiche ma anche umane, legatissima al marito Raffaele, ai figli e ai 6 nipoti. Alla famiglia Cuffaro le più sentite condoglianze da parte di TVA. È venuto a mancare all'età di 58 anni Luigi Butera, tra i principali esponenti del mondo medico veterinario agrigentino e siciliano. Con passione, competenza, umiltà ha ricoperto innumerevoli ruoli di spicco. Tra i principali incarichi si ricordano quelli di presidente dell'Ordine dei Medici Veterinari per la provincia di Agrigento per il triennio 2014-2017 e di presidente della Fondazione regionale dell'Ordine Medici Veterinari della Sicilia per l'anno 2015-2016. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. Prima della sigla c'è una canzone. A presto. Oh luna luna china di grandi cori, atti alucantu e puntu a dispiaceri, lo tempo di sventura arriveranni, mannati filacati di catini, catina la malura e mala sorti. Guarisci i malati e falli vivi, casemu senza forza e senza diri, ristiamo carzarati nei casi. Catina la malura e mala sorti, guarisci li malati e falli vivi, casemu senza forza e senza diri, ristamu carzarati nei casi. Ristiamo carzarati, nili